Stanotte è la notte di San Lorenzo, amore mio, e devono cadere le stelle. I tedeschi mi hanno convocato al comando. Dentro il tramonto, signor avvocato, dovete trovarvi tutti da me. Se si sta zitti si sente gli scopi. Quando salta? Eppure io sono contenta che la casa salti. Fa solo 15 anni. In questi tempi al vano, come fa un addire? Se si fa bene o si fa male. Quando ho paura io, sai cosa faccio? Mi dico questa filastronca. Singhiozzo, singhiozzo. Albero mozzo. Vite tagliata, vatte guarnosa. Pioggia, pioggia. Corri, corri. Fammi andare via e porri. Centro umbeta. A presto. A presto. Grazie a tutti.